Salve buongiorno Buonasera Salve buonasera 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 Apro la busta Apro la busta Vediamo cosa c'è Apro Cioè è un uomo In spiaggia Io non so dire proprio chi è Questo uomo Ah è lei E lei in spiaggia 30 anni fa E infatti i capelli Io non la riconoscevo Perché qua i capelli lunghi Ora non li ha proprio Parlargliene adesso Io non c'ero Però Ecco deduco dalla faccia Che eravate divertiti Lei è sua figlia Non era sua figlia Un po' giovane signora Cosa ha il cappello Devo togliere il cappello Toglio il cappello Toglio il cappello Toglio il cappello Ho capito Toglio il cappello Si va bene Apro la busta Apro la busta Apro le scuole Apro la busta Apro la busta Eh Ma c'è dentro il mio cappello Ma come ha fatto Pro Ma è bravissimo E l'avevo messo lì E' uscito dalla busta E' una magia Incredibile Apro la busta Vediamo cosa c'è Oh Oh Un grattevinci Un grattevinci Eh ma come faccio qua a grattare che non ho le chiavi Ah sono direttamente nella busta Oh Ho messo le chiavi Aspetta che guardo Tre Tre Ho un tre Molto cari Niente Ho beccato Non ha funzionato Ho beccato il giove Come è bucciato? Ma Ma vabbè Ma non dipende mica da me Ma è un grattevinci Ma No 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 Un viaggio vacanza a Mallorca No No Puoi pensare ma siete gentilissimi Un viaggio vacanza a Mallorca Ma no Non ci credo Non so che portarci Viene lei bro Incredibile Addio ma lei è Mallorca Ma io piango Buongiorno Buongiorno Apro la busta Aprendo la busta Non si apre Apro la busta Oh Sono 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 le macchie È una macchia nera Che cosa ci vedo nella macchia? Allora Vista così questa macchia io vedo due donne Una sopra l'altra Che si leccano a vicenda Ma come è spulso? Buongiorno Buongiorno Apro la busta No Che carino Che cos'è? Ma è stratenero Stratenero Ma Fa cip cip No grazie Questo lo tengo Posso tenerlo? Carino Guarda è carino questo cosino qua Ma che cos'è? Vibra pure Lo do alla mia ragazza se vibra Guarda prof Fa cip cip Fa cip cip Prof Incredibile Adesso vi devo dire come ha fatto il trucco del cappello Prof Me lo deve dire come ha fatto il trucco del cappello Io veramente Veramente Io non so più come fare con lei E' tutto pazzo E' incredibile Cioè io lo metto lì Poi salta fuori dalla busta Ma è incredibile Sai cosa ne dico? Lo faccio anche l'anno prossimo questo esame Incredibile Ma che ci salta fuori dalla cuffia? Incredibile In the history of life